10 anni di Club Velico Crotone, un decennio di impegni, sacrifici, successi e tante sfide compiute e da compiere. Un lavoro di squadra che ha trasformato Crotone in un vero e proprio stadio della vela. Sicuramente tantissimo impegno, tantissimo lavoro, ma anche tanta amicizia e condivisione. Sono stati 10 anni impegnativi, ma bellissimi, perché abbiamo costruito qualcosa insieme e mi insegnate che quando si costruisce la soddisfazione alla fine c'è sempre. A febbraio, dal 17 al 21 febbraio, ritorna la Carnival Race, la Biper Banca Crotone International Carnival Race arriva alla sua 8ª edizione. Quest'anno la Carnival Race sarà finanziata dalla Regione Calabria. Presente al compleanno del club anche il presidente nazionale della Federazione Italiana Vela, Francesco Ettore. 10 anni sono pochi, ma vissuti intensamente, tanti eventi importanti sono stati qui a Crotone, spero che ne arrivino degli altri, e quindi festeggiare 10 anni, comunque festeggiare è qualcosa di bello, vuol dire che un progetto è partito e ha saputo svilupparsi, quindi veramente grande merito a tutta la dirigenza. Al di là del ruolo, diciamo, istituzionale che lei ricopre, è diventato un amico di questa città. Ma sicuramente venire in un club, in una città che ti accoglie sempre nel miglior modo, sono delle bellissime sensazioni. Ogni volta che vengo qui vedo comunque una città che inizia a essere votata allo sport, naturalmente molto mi fa piacere che sia legato allo sport della vela, è un club che è sempre in crescita, ripeto, vedo tantissimi amici, tante volte anche il nostro ruolo, giriamo tanto, ma abbiamo bisogno anche di quei momenti in cui si svolge il ruolo istituzionale, ma si è insieme a tanti amici. Nel corso della cerimonia è intervenuto con un videomessaggio il presidente della regione. Volevo assicurarvi in ordine al fatto che la regione Calabria starà vicina al circolo velico e assisterà gli sforzi che compirete anche nei prossimi mesi, perché la vostra attività è un'attività strategica per il governo regionale che io ho l'onore di guidare.